Voglio camminare lungo un viale d'estate, voglio un viale alberato, la mano lungo il tuo polso, un arco di rami sulle nostre teste, il riflesso della filigrana delle foglie, la luce striata che spalanca, il sentiero davanti a noi, il lago avvolto dalla bruma nel torpore immobile del tardo pomeriggio. Voglio che gli uccelli cantino, così tanti da non poterne dire il nome o il numero. Voglio appoggiarmi a te, come si fa d'estate, camminando lungo un viale. Voglio sussurrarti all'orecchio, ti voglio, come si fa con questo tempo, disinvolta senza bisogno di risposte, con il braccio attorno ai tuoi fianchi.